Bella raga, come va? Tutto bene? Spero di sì Oggi siamo in una fantastica domenica dove stranamente Stranamente, ripeto stranamente, figlio di puttana, non piove E nulla, quindi siamo qui, faccio un bel giretto A breve ci incontreremo con gli altri due ragazzi che saranno con noi in questa fantastica e magica avventura E nulla, anche perché dovremmo fare colazione e poi benzina perché non ho i 10 euro giusti da fargli Eccoci qui i tre dell'Ave Maria Allora, mi hanno già detto che avrò tanto freddo E io di questo ne ho veramente paura E loro comunque hanno le... Hanno tipo le tute termiche Le maglie... le maglie non so, tecniche ecco, non termiche, tecniche E quindi nulla Mi hanno già avvisato che avrò freddino Le maglie non so, le mani mi hanno dato ieri E' qua Sembra interessante Io non la conosco Quindi sinceramente Non mi va di tirarla più di tanto Non fate gli assassini qui Ecco A me dice a destra A me dice a te A me dice a te Grazie a tutti Sua madre E la madonna di Dio Grazie a tutti Porca troia Si stringe ancora Grazie a tutti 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 Oh Veri uomini Orco 2 Orca Grazie a tutti Ui Grazie a tutti Porca putter Ci vediamo Dopo dopo Bestia Grazie a tutti Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Porco Dio, ha scodato. Quella era brutta, quella era brutta di brutto. No, non seguirlo. Grazie a tutti. Bye. Sto per venire a piovere. Quindi adesso facciamo una salita, una discesa. E poi si torna a casa. Parca puttana, lurida. Parca traia. Yeah. E va interno. E va interno. E va interno. E va interno. Grazie a tutti.